Rimedi fatti in casa per rinforzare e far crescere le ciglia Le ciglia sono una parte fondamentale del viso dato che mettono in risalto gli occhi, li fanno apparire più belli, danno in parte un buon aspetto di simmetria e cambiano tantissimo lo sguardo se sono in buono stato. Le ciglia hanno una struttura simile a quella dei capelli, essendo formate da cheratina, responsabile della loro flessibilità e resistenza, ed essendo colorate da pigmenti di melanina. . Così come per i capelli, le ciglia crescono, cadono e vengono rimpiazzate da nuove, sebbene ci mettano molto tempo. I raggi ultravioletti e le condizioni estreme le danneggiano, seccandole e aumentandone la porosità, facendo sì che si debilitino. . Per questo è una buona alternativa utilizzare il mascara perché in tal modo le proteggiamo, sebbene sia sconsigliabile mettersi a letto senza struccarle poiché rimanendo tese corrono il rischio di rompersi. . Nonostante tutto, esiste una grande quantità di prodotti naturali che potete applicare per stimolare la crescita delle ciglia e rafforzarle, e con questi evitare che si deteriorino, soprattutto se vi truccate di frequente. Come rinforzare e far crescere le ciglia. Per far crescere le ciglia è ideale applicarvi olio di oliva prima di andare a dormire, così da mantenerli morbidi, evitando che si spezzino con facilità. Per renderle folte applicate olio di ricino tiepido sulle punte ogni notte. . Si tratta di uno dei rimedi fatti in casa più popolari ed ha i maggiori risultati. L'acido ialurnico idrata le ciglia, mostrandole più sane e più forti. Stimola anche la loro crescita. Per ciglia più lunghe vi consigliamo di mescolare in un flacone la stessa quantità di olio di ricino, olio di mandorle dolci, olio di oliva e olio di avocado. Sera dopo sera, prima di andare a dormire, versate una goccia di questa miscela sulle ciglia e fate un massaggio prestando attenzione a non farla entrare negli occhi. Mescolate 6 carote, 4 arance, 2 cucchiai di polline, un cucchiaio di noce, un cucchiaio di pinoli e un cucchiaio di miele. . Preparate un succo con questi ingredienti e bevetelo tutte le mattine per due mesi per sfoggiare ciglia più forti dalle radici grazie all'apporto vitaminico di questo succo. . Mettete una goccia di vasellina liquida sulla punta delle dita e spargitela su tutte le ciglia realizzando un delicato massaggio. Andate a dormire e quando vi svegliate la mattina sciacquate. . L'olio di rosa o di fiori possiede proprietà che nutrono non solo la pelle e i capelli, bensì anche le ciglia visto che ne accelerano la crescita. . Mettete parti uguali di glicerina e di olio di ricino in un piccolo contenitore, e applicate tutti i giorni. Per ottenere ciglia più flessibili potete applicarvi un infuso di camomilla con un po' di ovatta. . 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